Buongiorno e benvenuti. Benvenuti ragazzi, bentrovati su Danigo. Oggi altra passeggiata, raggiungeremo i 1140-1180 metri di altitudine e dovremo trovare una vista panoramica mozzafiata. Potremmo ammirare il promontorio di Bellagio e vedere scorci delle grigne, massiccio montuoso delle Alpi in provincia di Lecce. Direzione quindi località Esmellario. Ragazzi andiamo sereni e serenità a tutti. Bye! Grazie a tutti! Ciao! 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 Can you feel the fire burning in? I know it's breaking through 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 So come close, don't let go Come closer, babe, you'll never know why I love you so My heart is catching fire I just feel so fine with this fire This fire, this fire, this fire This fire, this fire is burning Ah, ci ha messo la rotonda qua Va bene Sì, dai lani, le strade A certi punti trovi un paio di rotonde Cambiamenti di direzione Va bene Va bene, va bene Casano Berga Matos Da lani Taxa, casano folo un verga Grrrrrr Rot, grrrr Da lani Lui chiama che bordello fai Cappeno Bergamasco, bella criturismo ragazzi C'è un spigio a meno, quindi qua, si mangiava molto bene Prova ovviamente mangiare, a livello culinario siamo sempre più casaretti Cosa buona per la nostra dieta, ormai ci piacerebbe Tutto con la mia casarete, tutta la babbara Cosa buona per la mia casarete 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 Cosa buona per la mia casare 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 Cosa buona per la mia casarete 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 grazie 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 cittilissima vabbè porco stacca e' roba ah bello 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 ho fatto il giratto nel porco vabbè esilo ragazzi vai a strada vai a strada vabbè esilo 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 a Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be, I'll be here waiting, I'll be here waiting, waiting Tell me about you ready to go, tell me about you ready to go I'll be, I'll be here waiting, I'll be here waiting, waiting I'll be here waiting, I'll be here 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 waiting Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.